Sbucciare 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 Continua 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 Niente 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 Lacrima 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 Stazione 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 Corto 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 Male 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 Bisogno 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 Perdonare Perdonare Luminosa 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 Continua Continua Niente Niente Lacrima Lacrima Stazione Stazione Corto Corto Male Male Bisogno Bisogno Perdonare Perdonare Luminosa Luminosa Immagine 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 Tra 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 Essere Essere D'accordo Essere D'accordo Essere D'accordo Di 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 Bolla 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 Dovere Dovere Mercato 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 Rotolo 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 Test Disco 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 Film, immagine, immagine, tra, tra, essere d'accordo, essere d'accordo. Di, di, bolla, bolla, dovere, dovere, mercato. Mercato, rotolo, rotolo, disco, disco. Film. Film. Spesso. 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 Ruvido Simpatico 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 Filato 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 Persona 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 Avviso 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 Aspettare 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 Lavanderia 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 Chiaramente Spesso Straniero Ruvido Simpatico Filato Persona Persona Avviso Aspettare Aspettare Lavanderia Lavanderia Chiaramente Chiaramente Lotto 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 Spazio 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 morto maniglia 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 abbraccio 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 così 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 quotidiano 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 in giro in giro in giro attraversamento pedonale attraversamento pedonale attraversamento pedonale attraversamento pedonale lotto lotto Spazio Spazio Pavimento Pavimento Morto Morto Maniglia Abbraccio Abbraccio Così Così Quotidiano Quotidiano In giro In giro Attraversamento Pedonale Attraversamento Pedonale Potrebbe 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 Rocci Roccia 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 Meravigliarsi meravigliarsi soffio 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 perfizionare guida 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 crepa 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 confortevole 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 presto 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 trova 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 luce meravigliarsi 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 soffio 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 perfezionare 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 guida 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 crepa crepa città incontrare lezioni sembrane trova Trova Villaggio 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 Vaso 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 Cerchio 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 Introdurre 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 Preferito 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 Coraggio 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 gettare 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 questo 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 grido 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 altro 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 villaggio villaggio vaso vaso cerchio cerchio introdurre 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 preferito preferito coraggio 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 gettare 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 coraggio questo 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 grido grido altro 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 qualcosa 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 meglio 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 stupido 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 costa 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 arrabbiato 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 avventura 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 difficile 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 Difficile. Salvare. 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 Accedere. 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 Qualcosa. Qualcosa. Meglio. Meglio. Stupido. Stupido. Costa. Costa. Pratica. Pratica. Arrabbiato. Arrabbiato. Avventura. Avventura. Difficile. Difficile. Salvare. Salvare. Accedere. Accedere. Capitale. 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 Marzo. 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 Scienza. Perchè. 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 Rompere. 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 Ordine. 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 Pazzo. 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 Rumoroso. Rumoroso. Fortunato. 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 Schopero. Sciopero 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 Capitale Capitale Marzo Marzo Scienza Scienza Perché Perché Rompere Rompere Ordine Ordine Pazzo Pazzo Rumoroso Rumoroso Fortunato Fortunato Sciopero Sciopero Dentifricio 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 Tradizionale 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 Abbastanza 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 Comico. Perdono. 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 Paura. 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 Ingegnere. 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 Palestra. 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 Servire. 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 Dentifricio. Dentifricio. Ogni. Ogni. Tradizionale. Tradizionale. Abbastanza. Abbastanza. Comico. Comico. Perdono. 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 Paura. Paura. Ingegnere. Ingegnere. Palestra. Palestra. Servire. Servire. Fritta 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 Buio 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 Piatto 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 Aspro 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 Solitario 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 Frustrare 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 Guarbaroba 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 Tavolo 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 Fretta. Buio. Buio. Piatto. Piatto. Aspro. Aspro. Vicino di casa. Vicino di casa. Solitario. Solitario. Frustrare. Frustrare. Guarbaroba. Guarbaroba. Tavolo. Tavolo. Progettista. Progettista. Per favore. Per favore. Per favore. Per favore. Sveglio. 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 Copia. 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 Sveglio. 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 Delizioso Caro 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 Scogliattolo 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 Taxi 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 Secolo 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 Nessuno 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 Per favore Per favore Sveglio Sveglio Copia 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 Sabbia Sabbia Delizioso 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 Caro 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 Scogliattolo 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 Secolo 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 Nessuno Nessuno Già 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 Spendere Spendere Dinosauro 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 Nulla Nulla Strisciare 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 Noioso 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 Ulteriore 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 Tesoro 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 Velocemente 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 vasto già già splendere splendere dinosauro dinosauro nulla nulla strisciare strisciare noioso noioso ulteriore ulteriore tesoro tesoro velocemente velocemente vasto vasto sposare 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 sentire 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 poteva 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 teatro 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 guaio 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 prendere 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 sedersi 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 silenzioso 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 storia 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 capire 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 sposare sposare sentire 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 poteva poteva teatro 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 guai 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 prendere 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 sedersi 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 silenzioso silenzioso spazio spazio storia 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 capire capire generale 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 Vela Passaggio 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 Poesia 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 Aspettarsi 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 Significare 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 Signore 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 Suolo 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 Utile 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 Francese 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 Generale Generale Vela Vela Passaggio Passaggio Poesia Poesia Aspettarsi Aspettarsi Significare Significare Signore Signore Suolo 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 Utile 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 Francese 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 Contro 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 Starnuto Starnuto Dividere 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 Cioccolato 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 Cartone animato. Come? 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 Discutere. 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 Vita. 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 Cucina. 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 Fuga. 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 Contro. Contro. Starnuto. Starnuto. Dividere. Dividere. Cioccolato. Cioccolato. Cartone animato. Cartone animato. Cuccolato. Cuccolato. Come? Come? Discutere. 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 Vita. Vita. Cucina. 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 DARE ODIARE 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 CORRETTA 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 SEMBRARE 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 MEZZO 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 LORO DOLORI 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 RACCOGLIERE VARIO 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 DARE DARE ODIARE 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 CORRETTA CORRETTA DOLORI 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 ospedale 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 forma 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 globo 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 che cosa che cosa conservare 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 pace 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 soleggiato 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 rosa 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 definitivamente rosa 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 Forma Globo Che cosa? Che cosa? Conservare Pace Pace Soleggiato Rosa Rosa Da qualche parte Proprio Spiegare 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 Dimenticare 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 Aumentare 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 Chiodo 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 Escursioni A piedi Escursioni A piedi Escursioni A piedi Escursioni A piedi Obbiettivo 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 Mal di testa Mal di testa Mal di testa Mal di testa Aumentare Permittere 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 Paco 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 Macchina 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 Spiegare Spiegare Dimenticare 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 Escursioni a piedi Obbiettivo Obbiettivo Mal di testa Mal di testa Permettere Permettere Pacco Pacco Macchina Macchina Sopra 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 Regalo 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 Volontà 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 Ragazzo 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 Passato Passato Classes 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 Parecchi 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 Lavoro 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 Stare in piedi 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 volontà volontà ragazzo ragazzo passato passato classe parecchi contenere contenere lavoro stare in piedi stare in piedi dito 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 trascorrere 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 spingere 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 ufficio postale ufficio postale ufficio postale trimestre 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 il quarto il quarto il quarto il quarto desiderio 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 Giapponese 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 Grotta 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 Pellacanestro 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 Dito Trascorrere Trascorrere Spingere Spingere Ufficio postale Ufficio postale Trimestre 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 Il quarto Il quarto Desiderio Desiderio Giapponese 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 Grotta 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 Pellacanestro Pellacanestro Capitano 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 Box auto. Raccontare. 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 Lingua. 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 Vertiginoso. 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 Patata. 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 Scacchi. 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 Imbarazzato. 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 Minuscolo. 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 una volta capitano box auto raccontare lingua vertiginoso patata scacchi scacchi imbarazzato imbarazzato minuscolo minuscolo una volta una volta da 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 intelligente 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 terribile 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 diplomato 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 prestare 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 l'agro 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 pezzo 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 diverso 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 senza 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 solo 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 da da intelligente intelligente terribile terribile diplomato diplomato prestare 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 l'agro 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 pezzo pezzo l'agro killer l'agro lo che lo lo sono insieme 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 momento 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 martello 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 maggior parte maggior parte maggior parte Maggior parte Primo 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 Preferire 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 Vincitore Vincitore Giro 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 Sangue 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 Dizionario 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 Insieme Insieme Momento Momento Martello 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 Maggior parte Maggior parte Maggior parte Primo Primo Perzione di E Tipo De Dizionario Two Perllo Giro, sangue, sangue, dizionario, dizionario, linea, linea, linea. linea, smussato, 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 polpo, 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 causa, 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 tosse, tosse, tosse. Rispetto. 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 Viaggio. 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 Gruppo. Secondo. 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 Moderno. Moderno Linea Smussato Polpo Causa Tosse Tosse Rispetto Viaggio Viaggio Rifiuto Rifiuto Secondo Secondo Moderno Moderno Genitori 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 Entrata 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 Limite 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 Maniera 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 Ragno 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 Salato Isola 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 Bagno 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 Genitori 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 Entrata Genitori Ragno Salato Isola Isola Ricco Ricco Bagno Contanti Contanti Salta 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 Dolce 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 Scusarsi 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 Cravatta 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 Provincia Fiducia Ancora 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 Due volte Due volte Due volte Due volte Prendere in prestito? Prendere in prestito? Prendere in prestito? Prendere in prestito? Deve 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 Salta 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 Dolce Dolce Pericoloso Pericoloso Scusarsi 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 Cravatta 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 Fidu' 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 Ancora Fidu' Prendere in prestito? Deve. Deve. Intelligente. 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 Creare. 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 Differenza. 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 Posare. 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 Leggere. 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 Fallimento. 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 Fallimento Undicesimo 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 Liscio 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 Doppio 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 Appena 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 Intelligente Intelligente Creare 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 Differenza Differenza Posare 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 Leggere Leggere Fallimento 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 Undicesimo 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 Liscio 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 Doppio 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 Appena Appena Linguaggio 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 Mal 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 the denti mal di denti Disegnare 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 Insetto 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 Metallo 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 Interessante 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 Sparare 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 Ombrello Ombrello Marmellata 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 Colla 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 Linguaggio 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 Mal di denti Mal di denti Disegnare Disegnare Insetto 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 Metallo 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 Interessante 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 Sparare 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 Ombrello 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 Marmellata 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 Colla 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 Attento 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 Ignorare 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 Di chi? Di chi? Di chi? Di chi? Strano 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 Calma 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 Museo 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 Data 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 Anche Si Anche Si Anche Si Anche Si Erba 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 strano strano calma calma museo museo data data anche se anche se erba erba impaurito impaurito onesto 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 riempire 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 durante scambio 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 timido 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 fazzoletto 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 castello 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 mai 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 settimo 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 celebrare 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 onesto riempire riempire durante durante scambio scambio timido timido fazzoletto castello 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 mai mai settimo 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 celebrare celebrare guadagno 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 ottenere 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 Paio. Movimento. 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 Febbre. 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 Corsa. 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 Lupo. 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 Gattino. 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 Campo. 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 Passatempo. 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 Guadagno. Guadagno. Ottenere. Ottenere. Paio. Paio. Movimento. Movimento. Corrimine. Fa sempre. Febbre. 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 notes. Febbre. gattino campo passatempo colpa colpa tirare ottavo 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 serratura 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 soggetto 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 pensare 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 pesante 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 allievo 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 perdere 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 amichevole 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 colpa colpa tirare tirare ottavo ottavo serratura serratura soggetto pensare pesante allievo perdere perdere amichevole amichevole dormire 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 eccitare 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 Scegliere Giornale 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 Condanna, frase Condanna, frase Condanna, frase Condanna, frase Diffusione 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 Apprezzare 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 Affamato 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 Discorso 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 Presto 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 Dormire Dormire Eccitare Eccitare Scegliere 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 Giornale Giornale Condanna Condanna Frase Condanna Condanna Frase Diffusione Diffusione Apprezzare Apprezzare Affamato Affamato Discorso Discorso Presto Presto Ascolta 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 Parete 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 Spazzare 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 Favore Favore Sacco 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 Zona Mal di stomaco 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 Capace Natale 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 Volere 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 Ascolta Ascolta Parete Parete Spazzare Spazzare Favore Favore Sacco Sacco Zona Zona Mal di stomaco Mal di stomaco Capace Capace Natale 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 Volere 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 Oceano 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 Public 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 Oceano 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 genere grado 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 comunque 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 elicottero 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 trane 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 ristabilire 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 oceano oceano indossare indossare pubblico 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 u u u genere genere grado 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 comunque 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 elicottero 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 trane trane ristabilire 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 pulito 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 Contare Costruire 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 Cittadina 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 Conoscere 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 Accanto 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 Tutti e due Tutti e due Tutti e due Tutti e due A buon mercato A buon mercato. A buon mercato. Hanke. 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 Pettine. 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 Pulito. Pulito. Contare. Contare. Costruire. Costruire. Cittadina. Cittadina. Conoscere. Conoscere. Accanto. Accanto. Tutti e due. Tutti e due. A buon mercato. A buon mercato. Hanke. Hanke. Pettine. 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 Aderire. Aderire. Aderire Aderire Polvere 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 Credere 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 Portare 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 Noi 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 Bene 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 Cinese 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 Crescere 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 Fissare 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 Nervoso. Nervoso. Aderire. Aderire. Polvere. Polvere. Credere. Credere. Portare. Portare. Noi. Noi. Bene. Bene. Cinese. Crescere. Crescere. Fissare. Fissare. Nervoso. Nervoso. Dove? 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 Metà. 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 Bloccare. Bloccare. bloccare bloccare un altro un altro un altro appartenere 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 incidente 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 stanco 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 popolare mordere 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 diventare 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 Dove? Dove? Metà Metà Bloccare Bloccare Un altro Appartenere Appartenere Incidente Incidente Stanco Stanco Popolare Popolare Mordere Mordere Diventare Diventare Taglia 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 Sesto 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 Insegnare Insegnare Coca-Cola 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 Graziare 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 Angelo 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 Fornitura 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 Azienda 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 Magnete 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 Di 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 fronte di di fronte di fronte Sesto, insegnare, insegnare, coca-cola, coca-cola, graffiare, graffiare, angelo, angelo, fornitura, fornitura, azienda, azienda, magnete, magnete, di fronte, di fronte, vacanza, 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 saldi, saldi, saldi. Certo, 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 condividere, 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 riparazione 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 famoso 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 esprimere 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 pure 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 arachide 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 a voce alta a voce alta a voce alta vacanza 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 saldi saldi certo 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 condividere condividere rispondere riparazione purtroppo riparazione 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 famoso rinforzata esprimere esprimere pure pure arachide arachide a voce alta a voce alta circo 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 coppia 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 mostrare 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 congratulazione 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 quale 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 seguire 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 programma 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 nascondere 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 misurare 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 prezioso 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 circo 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 coppia coppia mostrare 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 congratulazione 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 quale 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 seguire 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 programma programma nascondere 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 misurare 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 prezioso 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 drogheria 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 medicina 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 Amaro I soldi I soldi Fra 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 Paradiso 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 Linea zig zag Linea zig zag Linea zig zag Linea zig zag Qualunque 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 Cura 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 Assistere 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 DROGHERIA DROGHERIA MEDICINA MEDICINA AMARO AMARO I SOLDI I SOLDI FRÀ FRÀ PARADISO PARADISO LINEA ZIG ZAG LINEA ZIG ZAG QUALUNQUE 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 CURA CURA ASSISTERE ASSISTERE OLIO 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 MENSOLA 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 ABITUDINE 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 AMBULANZA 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 Irritato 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 Xilofono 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 Vista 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 Citare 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 Maleducato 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 Mossa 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 Olio Olio Mensola Mensola Abitudine Abitudine Ambulanza Ambulanza Immensate Irritata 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 Che Is no Da Two Vista vista citare citare maleducato maleducato mossa mossa confuso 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 stagno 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 attraverso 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 a ritorno a ritorno a ritorno a ritorno diligente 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 cartello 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 Palazzo Premio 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 Sì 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 Incontro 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 Confuso Confuso Stagno Stagno Attraverso Attraverso Ritorno Ritorno Diligente Diligente Cartello Cartello Palazzo Palazzo Premio Premio Sì Sì Incontro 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 Miracolo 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 giungla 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 ladro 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 lamentarsi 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 corona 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 dentro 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 università università Passo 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 grad escalata scalata escalata skalata Pigro Miracolo Giungla Giungla Ladro Ladro Lamentarsi Corona Corona Dentro Dentro Università Università Passo Passo Scalata Scalata Figro Figro Giovene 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 Gusto Dietro a Gara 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 Privato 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 Spiagge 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 Al di fuori Al di fuori Mente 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 Importante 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 Giovane Giovene Gosto Gusto Gusto Dietro a Dietro a Port Sat Basta First S파 Gara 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 Questi. Al di fuori. Al di fuori. Mente. Mente. Importante. Importante.